La prossima volta vi busto fuori L'esperienza magnifica l'M280 Quante volte avete fatto voi l'M280? Scrivetemelo nei commenti e iscrivetevi al canale Mancano 3 minuti, sta per aprire l'acqua Hanno aperto la gabbia dei leoni Tutti dentro Lascerò un easter egg per il prossimo che troverà Il 144 Signore e signori vi sto per presentare lo scivolo più lungo del mondo L'M280 Come ricordate dal video precedente L'obiettivo non è quello di divertirsi Ma è quello di farsi cacciare dall'acqua Fondamentale seguire i percorsi Non come facciamo noi Stiamo andando a fare gli alti I scivoli più pericolosi al mondo Altissimi Qui all'aria 51 Dove c'erano un sacco di alieni Ma il kamikaze Mi sono cagato addosso Raga scotta Scotta Il gioco che stiamo per fare si chiama strizzacule Il nome dice tutto Siamo entrati in fila che era martedì Siamo a venerdì E stiamo per fare il gioco Non vedo l'ora Nessuno potrà fermarci Chi è che potrà fermarci? C'è una fila lunghissima Ma noi chiederemo al bagnino se ci fa passare Possiamo passare bagnino? Assolutamente no Restate qui sul palino giallo Ok grazie Raga ce l'abbiamo fatta Qui a giochi da sfatare Stiamo per fare lo strizzacule Dove dicono che le bagnine Palpano i sederi dei bagnanti Sarà vero? Andiamo a scoprirlo Abbiamo alloggiato in queste tende Per quattro giorni in fila Ma lo strizzacule Strizzacule Posso portarti la challenge? Il primo che si cappotta Vince un bacio Va bene Accetto La challenge avverrà sullo strizzacule blu E' quasi tre giorni che siamo in fila Era sabato Adesso è lunedì Sta scorrendo la fila E sono primo E potrei arrivare prima a baciare Sofia Non vedevo l'ora Dai ma ancora Ma siamo sfigati Aspettiamo che si distraia il bagnino E scavalco Quattro giorni in fila Non si può stare Sofìa Stiamo arrivando Sofìa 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 Raga il primo che si cappotta Vince un altro bacio Oh è buio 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 Sofìa Come giusto che sia Il campione riceverà il premio Anche le 5 minuti alle onde Ci sono due chilometri di distanza Per arrivarci Prima che iniziano Raga stanno per ristare le onde O nella piscina onde E in fondo l'acqua è alta 150 metri Una profondità incredibile Chi resiste di più sott'acqua Vince 100 euro Accetti la sfida E poi c'è cosa E vince Mi devi 100 euro Oddio Lo fa veramente Lo fa Credo No dobbiamo Oh Ma secondo voi Perché si chiama piscina Non potevano chiamarla urina Adesso raga vi dirò Chi sta pisciando in acqua Perché io sono fortissimo in questo Tu Perché l'acqua è caldissima Siamo all'acqua fan Ci sono un sacco di leggende Riguardanti questi sci Hanno parlato degli scivoli Più pericolosi del mondo Ma saremo noi a giudicarli Quindi restate sintonizzati Perché per ultimo gioco Faremo il più lungo del mondo L'M280 Andiamo per fare l'extreme Lo scivolo più pericoloso del mondo Qui c'è la media di 18 femori rotti al giorno Quindi fate molta attenzione Quando venite qua L'obiettivo dell'extreme Sarà quello di fare almeno 10 volte oggi EXTREME E il mio amico si è rotto il femore E una Torniamo su subito Andiamo per farlo la seconda volta La tecnica segreta è quella di afferrare L'altra sponda dell'extreme Vai Monster Vai Vai Dopo 3 di fila Direi che il nostro urlometro è arrivato al 100% E adesso dove andiamo raga Siamo dei buffoni E' così che si fanno le file all'acqua fan Ci passa dal verde Come il green pass Grazie Abbiamo il gettone blu Trizza cool versione azzurra E dicono che nello strizza cool In tanti si fanno la cacca addosso Vediamo chi tra me e i miei amici Si farà il costume marrone Lebron James Lebron James Lebron James L'obiettivo dello strizza cool E' quello di farlo in 4 Anche se ci deve fare per forza in 3 Ma noi siamo qui per farci cacciare fuori E quindi state a guardare Per forza in 3 ci deve fare Attenzione E' arrivata una giunta Siamo ai limiti dell'illegalità dell'acqua fan Probabilmente ci cacceranno oggi Raga siamo nel black hole Lo scivolo più black che esista Let's go Iscrivetevi al black hole E' troppo black Oddio E' il Milan E' il Milan E' di nuovo black Non vedo nulla Cazzo Oddio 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 Che duro che è andare all'acqua Sapete che ormai una volta non basta Quindi faremo il black hole per due volte E' tutto buio Potremmo essere anche in camera mia Andiamo in camera mia Una vera e tapparelle Nel fiume rapido Non si possono fare le catene Ma noi le faremo ugualmente Perché vogliamo essere cacciati Ce l'ho fatta No No Si sono staccato dalla catena Si siamo riuniti adesso No Amico mio No Eccoli No Raga non ho più il gommone Siamo per fare le coca cole L'ultimo che arriva paga 50 euro al primo Vai Devo vincere 50 euro Dai Devo vincerli Devo vincerli No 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 Vai Vai Dai Ti ho vinto No raga Dai oh Allora Tommy Tu hai vinto 50 euro Che dovrà darteli Andrea La prossima volta vi butto fuori eh Per cosa Perché non si fa così Dovete comportare a modo qui nel parco Ok scusi Vinto La prossima volta vi butto fuori Siamo quasi vicini a farci cacciare dall'acqua Abbiamo il perdente Che deve 50 euro Non avevo capito il pisco L'ultimo che arriva dovrà dare 100 euro al primo Tiro vinco Sono partito malissimo Devo 100 euro ragazzi Questa serve Ho vinto 100 euro Ragazzi siamo alla piscina onde dell'acqua Fanno Al conto e sonora Il miglior sorriso Sceglie la cantone E suona la campana Adesso andiamo a prendersi il miglior sorriso Prima di tutto questo dovete riguardare la telecamera Che è la smile camp Che sceglierà chi di voi farà tutto questo Oggi la campana la suona H L'abbiamo trovato Ce l'abbiamo Dai Il vincitone Il vincitone Gira Mi chiamano H Tu nella vita Cosa fai Gli olivente Le ha cagate Ok andiamo a suonare la campana Mi piace sto ragazzo Lo seguirò È un tiktoker Devo dire Molto seguito Grazie H Eccolo lì Sta per essere sgridato Morto Dobbiamo vincere ragazzi Dobbiamo vincere Vinceremo oggi Il star riso più bello È il twist È dura portare il peso Il ragazzo col sorriso più bello dell'acqua fa E sta tuonando Coincidenze Io non credo L'M280 Qui a scivoli da sfatare Oggi proveremo tutti gli scivoli più pericolosi Ma soprattutto uno L'M280 Lo scivolo più lungo d'Europa Se non del mondo L'M280 L'M280 Let's go Sentiamo le prime urla Comunque l'obiettivo di oggi è farsi cacciare Vediamo raga Attenzione pure l'M280 L'M280 Ragazzi vuole la web Vuole tutto Attenzione Che scurezza magnifica L'M280 Lo rifacciamo immediatamente Round 2 Stiamo risalendo L'M280 L'M280 Oddio ho paura Raga è la terza volta questa E io prima mi sono letteralmente Ha cagato addosso Oddio Oddio Mi hai fatto questa cosa Mi sono spaccato qualcosa Oddio Abbiamo constatato che l'acqua fa nel parco migliore del mondo Mi raccomando raga continuate a seguirci Per tante A cagate Ciao Ciao